Ti scatterò una foto Ricorderò e comunque so che non vorrai Ti chiamerò perché tanto non risponderai Come far ridere adesso pensarti come un gioco E capendo che ti ho perso ti scatto un'altra foto Perché piccola potresti andartene dalle mie mani Ed i giorni dapprima lontani saranno anni E ti scorderai di me Quando piove il profilo e le case ricordano te E sarà bellissimo Perché gioia e dolore ha lo stesso sapore con te Io vorrei soltanto che la notte velocemente andasse E tutto ciò Non ce lo faccio neanche io Sei bravissimo Sta tremando più io di te Loro lo sanno Sta tremando più io di lei Metti giù questa chitarra per favore Altrimenti guarda la rompiamo Già lo so Siamo due Posso salutarla? Posso? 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 Posso?